Eder. Mech. Pallister. La morte di Liliana Resinovic rappresenta un caso complesso che ha suscitato numerose domande e ipotesi investigative. Originariamente, la consulenza medico-legale affidata dalla procura ai medici Fulvio Costantinides e Fabio Cavalli suggeriva che Liliana fosse deceduta 48-60 ore prima del ritrovamento del suo corpo. Tuttavia, recenti sviluppi mettono in dubbio questa tempistica, suggerendo che la morte possa essere avvenuta il giorno stesso della sua scomparsa, il 14 dicembre 2021. Questa nuova ipotesi si basa su dettagliati studi ambientali condotti nel luogo in cui il corpo della 63enne è stato scoperto. Utilizzando sonde avanzate, gli investigatori hanno rilevato la temperatura e il microclima del sito, un'area isolata dell'ex OPP. I dati raccolti hanno mostrato che la temperatura in quel punto era costantemente inferiore di 5 gradi rispetto ad altre zone vicine, come Via Giulia. Durante le settimane tra il 14 dicembre 2021 e il 5 gennaio 2022, giorno in cui il corpo è stato ritrovato, la temperatura nel boschetto si aggirava attorno ai 4 gradi, simile a quella delle celle mortuarie. Questo fattore termico è stato discusso in un incontro tenutosi presso l'Istituto di Medicina Legale dell'Università di Milano, dove si sono riuniti per la quarta volta i consulenti della procura e quelli delle parti lese. Gli esperti di anatomia patologica hanno suggerito che una temperatura così bassa potrebbe aver rallentato il processo di decomposizione del corpo, contribuendo a preservarlo in condizioni particolari. Nonostante queste nuove informazioni, il quadro rimane complicato a causa dell'assenza di elementi tipici nei casi di esposizione all'ambiente. I sacchi in cui è stato trovato il corpo, i vestiti di Liliana e la mancanza di segni di aggressione da parte degli animali selvatici dell'ex OPP pongono ulteriori interrogativi. La causa del decesso è stata confermata come asfissia, tuttavia, resta da chiarire la natura dei segni ritrovati sul volto della vittima. Questi potrebbero essere il risultato di una caduta, del processo di decomposizione o, più inquietante, di un'azione violenta da parte di terzi. Nonostante le numerose indagini, dalle analisi sui vestiti e sui dispositivi elettronici non sono emerse prove decisive che possano indirizzare l'inchiesta verso una risoluzione. Pertanto, l'indagine si concentra ora su una lettura più approfondita dei segni sul volto, che potrebbero essere la chiave per nuovi sviluppi nel caso. La nuova relazione medico-legale, attesa entro la fine dell'anno, potrebbe fornire ulteriori chiarimenti. La comunità e le parti coinvolte restano in attesa di risposte definitive che possano finalmente fare luce su questo misterioso e tragico decesso. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.